Ciao amici, benvenuti, questo è il 39esimo episodio di questa partita che ormai si svolge con l'Italia e non più con Venezia. Infatti da 2 episodi abbiamo unificato la penisola e non solo, come vedete. Però allora ci siamo lasciati con delle gravi difficoltà perché probabilmente presto dovremmo dichiarare una guerra molto pericolosa. Eh, ma ci troviamo ancora con una sovraestensione abnorme e perciò dobbiamo soprattutto distruggere i ribelli che ci stanno causando gravi danni in Provenza. Abbiamo anche l'obiettivo di creare una grande flotta, cosa che non ci riuscirà molto facilmente, infatti abbiamo delle finanze abbastanza scarse, però eh, pensavo, vediamo quanto... no, scusate, ma... Ci sono delle zone che non riesco a capire bene in base a cosa rischi rivolta. Insomma, ok, cerchiamo di costruire navi dove il rischio di rivolta non è altissimo, tipo Venezia, terraferma. Ecco. Siamo leggermente in difficoltà. Beh, facciamola qui. Comunque cerchiamo di fare qualche nave anche non solo per l'obiettivo, ma perché ci serviranno di sicuro molto presto. Queste caravelle proteggono il commercio in Genova. Molto pericoloso anche loro. Qui abbiamo pure i patrioti che stanno per aver successo, quindi... Qui dobbiamo portare questi mercenari. Insomma, dobbiamo far di tutto per riprenderci questa provincia. Se non ci riusciremo siamo davvero rovinati. Quindi io direi proviamo anche voi, non mi interessa. Dovesse esserci qualche problema, voglio tutti qua. No, voi dovete andare qua invece. Va bene, partiamo. Velocità 2 almeno all'inizio, che così capisco un po' se succede qualche cosa di strano. Intanto è vero, abbiamo 2 matrimoni reali. Mm. Però vabbè, in Francia non succederà niente probabilmente. Abbiamo qualche possibilità che in Colonia ci sia un nostro parente che succeda a questo re. Sarebbe davvero ottimo. Muori, muori, Walram. Ti vogliamo molto bene, ma è meglio se muori. Allora, i nostri 3 coloni si trovano nelle nostre 3 colonie, giustamente. Qui io spero che non ci siano truppe inglesi in numero troppo elevato perché potremmo andare nei guai. Qui io odio tutta questa zona, produce 9, il cacao va bene, la lana un po' meno. E qui produciamo invece zucchero, oltre al pesce. Curioso, come sono organizzate. Ecco la nostra provincia preferita. Va bene, comunque iniziamo a disporre i nostri uomini perché cavoli non possiamo davvero perdere qui in Provenza. Io direi che anche voi potreste mettervi... Hanno cancellato l'accesso militare, non ci importa, l'importante è salvarci. Allora io direi di portare anche i cannoni e un po' di cavalleria. Sì, ma sì, anche un po' di cavalleria. Dobbiamo assolutamente usare tutte le nostre forze perché se non riusciamo a vincere siamo rovinati. Tanto qui il limite di supporto è bello alto. Allora, qui arriva la flotta intanto. Brava. Allora. Dovremmo essere abbastanza rapidi nel trasporto qua. C'è un rischio di volta elevato? No. Ok, voi tornate.
Allora, intanto qui cosa succede? Voi... Ah, voi venite al nord? Voi siete ormai qua? Ottimo, siamo abbastanza rapidi. Qui abbiamo salvato Tangeri, ma... c'è comunque da aver paura. Allora... vediamo se riusciamo a combinare ciò che ci siamo prefissi. Più che altro ci manca un vero generale. E questa è una grave mancanza, direi. Ci mancavano queste ribellioni ignobili. Ah, va bene, va bene, va bene, stiamo calmi. Io direi aspettiamo qualche giorno qua. Per essere certi che le truppe vengano ricaricate. Qui siamo già in 38.000, attenzione. Sono arrivate... insomma, il fior fiore alle nostre truppe è arrivato. E voi chi siete? A Nizza quanti potete essere? Io direi di compattare pure le nostre armate. Però il nostro leader è scarso, i loro leader... per fortuna anche loro sono scarsi. Sì. Qui chi abbiamo? Ma della gente ottima. Però, appunto, sono indeciso se reclutare un altro leader o di addirittura trasformare l'erede in leader. Però sarebbe un rischio, eh. No, no, direi di no. Oh sì. E perdere l'erede sarebbe grave, però. Insomma. Perché d'altro canto abbiamo già 3 leader, non possiamo reclutare... O mi disfo di questo leader. Che situazione al cavolo. Va bene. Carlo Felice Gentileschi, il peggior leader. Però... dai che ce la facciamo senza ulteriori leader. Ce la possiamo fare, ragazzi. Andiamo. Qui che cavolo di flotte. Allora, beh, a sto punto tu prendimi anche l'ultimo. Siamo in grande maggioranza numerica. Se vedessimo che la battaglia andasse male potremmo mandare un leader extra. Cos'è che è successo? È successo qualcosa? No. Abbiamo ingaggiato il nemico. Ottimo, e siamo stati fortunati nel primo impatto. Ok, non credo servirà nessun altro leader. Ecco, ti pareva che i ribelli non tornassero proprio da noi? Sti beceri. No, non si chiamano beceri, ma... allora, ci prepariamo a distruggere anche loro. Ecco, pure... mio Dio! È morto il leader. Va bene. Voi cosa ci fate qua? Chi siete? Ah, voi siete arrivati ora. Vabbè. Benedetto Corsini. Dai, vai tu. Vai, cioè andate tutte e due a dire il vero. Perché senza leader siamo in pericolo. Tutti sti ribelli, tra l'altro, sono terribili. Allora, ma noi non avevamo delle altre navi? Ah, sì. Mio Dio, in 50 milioni dobbiamo... ecco, qui abbiamo fatto fuori però sti provenzali malefici. E direi che ce la siamo cavata bene. Direi di...
Ok. Questi qui li portiamo via. Io non so bene cosa sto facendo. Siamo... Aspettate un giorno. Potrebbe essere una buona idea. Beh, forse sono ancora un po' troppi. Vediamo un po' qual è il limite di supporto in queste regioni. Molto basso, vedo. Non sarà certamente necessario. Chissà come mai quelli sono andati prima qua, poi di là. Chi ci capisce qualcosa? Io direi di fare qualcosa del genere. 20.000, comunque la prima fila è buona, buona. Ok, quindi sbarazziamoci ancora di qualche unità. Ma qui siamo impazziti. No, non lo so cosa stiamo facendo. Tutti quelli che ci stanno qua, li mandiamo qua. Oh, bene, bene, bene. E dirne. 2 tasse e 100 ducati. Direi che è la cosa migliore. E dirne. Mi è sempre piaciuta questo evento. Perché questa manodopera, vabbè che National Manpower, ma per pochissimo aumenta, quindi io punto sempre sulle tasse, anche se avremmo più bisogno forse di manodopera, però sul lungo periodo credo che le tasse saranno più utili. Dai, ci stiamo salvando più o meno. Cioè, spero. Allora, io direi che potremmo anche riuscire, con un po' di fortuna. Ecco, richiamiamo questo da Genova. Allora, qui quando è che finisce il trattato? A luglio, pochissimo manca. Vediamo se ce la possiamo fare. Anche qui pochissimo manca. Allora, qui ce la possiamo fare. Comunque ce la possiamo fare. Calma. Sti malefici contadini non mi piacciono neanche un po'. Ah, qui non ce la facciamo, mi sa. Allora, voi datemi, ecco, l'accesso militare. Marzo, aprile, quanti mesi sono? Dobbiamo sperare nella fortuna. Non ho proprio voglia di avere colonie inglesi per i... Mamma mia. Va bene, e... Ok, ok. Io non so come cavoli faremo a salvarci in questa situazione terrificante, però vabbè. Allora, voi mandate qua, per favore. Ok, il diplomatico è tornato. Allora, a voi come prima cosa... Sto migliorando le relazioni con la Spagna, eh. Ma se vi dichiaro guerra domani, anche qui non serve, è tutto inutile. Allora, come prima cosa chiediamo ai Crick di farci passare. Per fortuna accettano la nostra proposta. Abbiamo superato il limite? Un momento però. Non abbiamo superato il limite? Ah sì, l'abbiamo superato. Vediamo se abbiamo qualche possibilità, non molte, a dire il vero. Crick, Württemberg, Marocco, no, non abbiamo proprio possibilità di ridurlo, dobbiamo cercare di essere rapidi in questa nostra mossa. Abbiamo pure i debiti che scadono, io non so come faremo, ma voi arrivate o no? Ecco. Allora, vediamo un po' se siamo arrivati in tempo. No? Ok, il 2, perfetto. Ui, no, no.
1000, 2000. Sti maledetti contadini. Voi chi siete? Non mi ricordo neanche che armata. Davvero terribile. Allora, comunque non ci sono molti rischi al momento, eh. Allora, dobbiamo cercare di migliorare le nostre relazioni con diversi paesi. Chi deve uscire dalla coalizione? L'Austria dovrebbe uscire, maledetta. Non possiamo permetterci di fare guerra all'Austria, in effetti. Basta. Un cardinale non è più fedele. Ottimo, del carreto. Wow, ci siamo guadagnati un altro cardinale, non me ne ero accorto. Però sarà difficile tenere tutti sti cardinali. Facciamo così. Vediamo, siamo ad aprile. Vabbè. Ok, gli inglesi sono riusciti nei loro malefici intenti. I portoghesi ci riescono. Porca la miseria, ma perché? Sono diventati delle macchine a guerra, sfornano colonie a una velocità impressionante. E questi chi sono? I serbi? Pure i serbi, vabbè. Ecco, qui siamo stati completamente distrutti dai contadini. Ottimo a sapersi. Sì, non so proprio come. Bene, almeno abbiamo salvato Loango. Ma voi andatemi qua, ce n'è un altro. Allora, qui mi sa che tra una rivolta e l'altra, non so come faremo. Vabbè, ok, qui perché fuggite? Non vi è bastata la lezione. Va bene, non gli è bastata. Voi preparatevi. A Nasso hanno avuto successo, accidenti, prima che noi arrivassimo. Fez. Perché ci sono pure questi. Dobbiamo pure pensare ai nostri vassalli, insomma, abbiamo già capito. I greci qua. Ecco, fatti bravi. Noi perdiamo pure il prestigio, ma non vogliamo tutte ste ribellioni. Allora, intanto usiamo le poche possibilità che abbiamo. Prima di tutto voglio una migliore relazione con lo Stato e la Chiesa. Ecco, adesso positiva, è molto meglio. Allora, vediamo qui, possiamo di nuovo riportare. Allora, fino a quando abbiamo. Oh, bene, finalmente. Avignone collassato non mi importa. Fino a quanto abbiamo queste pretese? Una ventina di anni. Ascoltate, voi perché non morite subito? Siete anche sbilanciati, arrendetevi! Ma siete proprio malefici. Allora vediamo, no, non voglio vedere perché evidentemente sti maledetti hanno già finito le loro colonie. Se riuscissimo però almeno, allora devo capire perché. Ok, calma. Se riesco a prendere questa e questa, abbiamo quante province nazionali? Una, due, insomma riusciremmo ad averne 5. Tutto un calcolo pazzesco. Va bene. Potremmo farcela, insomma. Pure Salisburgo rifiuta le nostre. Va bene. Siamo ormai abituati a questi provocatori. Ah, ecco, volevo chiamare Carnaro questa provincia, poi mi ero dimenticato. Allora, chiamiamolo ora, prima
di dimenticarcene. Allora, qui che cavoli succede non si sa, però io penso che ormai questi, cioè, siete 300 contro 3000. Friesland ci odiano tutti. Perché? Cosa vi abbiamo fatto adesso? Vediamo se questo numero... comunque stiamo riguadagnando. Produciamo perché grano? Un momento. A Chesapeake questa provincia molto inutile. No, dov'è? No, l'altra allora dov'è? Ecco, produciamo grano. Va bene. Poi avventure coloniali. Con la scoperta del nuovo mondo siamo entrati in un grande periodo di prosperità e nonostante l'immensa ricchezza che torna da noi e consentendo ad Antonio Corini di finanziare le più grandi armate del mondo, non siamo riusciti a creare una forza navale potente e il tentativo di conquistare gli stati vicini per ora è fallito miseramente. Ah sì, eh. Allora, possiamo investire nella potenza navale, ci costerà un po' però. Penso possa essere una buona idea. Già, molto buona, molto idea. Dato che abbiamo già inoltre la riforma navale. Quant'è che dura la riforma navale? È poco, dura poco. Io direi di investire in queste. Però adesso aspettiamo un pochino, però meno di 4 anni dobbiamo aspettare di sicuro. Perché queste riforme ci saranno molto utili di sicuro comunque. Allora, qui hanno finito pure gli inglesi, portoghesi e maggio qui siamo a 920, maggio, giugno, luglio. Ci mancano 2 mesi, potremmo farcela lì forse, se siamo rapidi. Ecco, e se sono un po' meno fortunati al solito, sti maledetti, ce la possiamo fare. Pure l'Austria, ormai è un odio generalizzato verso di noi. Allora, «6 giugno, bravi, siete arrivati in tempo». Allora, quindi in un mese o 2 non dovrebbero riuscire, vero? Speriamo. Pure l'Inghilterra rifiuta, cioè è una congiura ormai mondiale contro di noi. Ecco, questi hanno pure avuto successo, ma noi non gli lasceremo la vittoria così facilmente. Io direi che a voi conviene tornare a Ragusa perché temo che le flotte nemiche saranno un grave problema. Allora, intanto gli ottomani si stanno espandendo. Sti malefici. Va bene, va bene. Voi arrivate il 2, noi il 3, va bene. Ecco, aspettate però. È ormai giunta l'ora, vediamo se sono stati fortunati i portoghesi. Cavoli, sì, sono stati fortunati, mi sa che ci hanno fregato. Perché sempre fregati dobbiamo finire? Ma non è detto però,
potremmo anche farcela. Comunque, se contiamo 1, 2, 3, 4, 5, dovremmo riuscire a creare lo stato coloniale. Speravo di poter annullare questa creazione di core servendomi della colonia portoghese e risparmiando 70 potere amministrativo così utile, ma non credo riusciremo. E... Ecco, voi unitevi perché siamo a rischio in questo momento. E questi chi sono? Patrioti un po' malefici? Ok. Allora, quando è che potremmo dichiarare guerra? Il 13, quindi io direi che dobbiamo richiamare pure questo. Il problema è che non arriveremo così velocemente qua. Mi sa che la perderemo per un soffio sta provincia. Accidenti. Ma io qui proverei anche l'assalto perché... Possiamo permettercelo, dai. Allora, voi fate sto assalto. Quanti è che ne muoiono? Vediamo. Qualche centinaio. Allora, però... adesso è davvero grande il rischio perché noi potremmo dichiarare guerra alla Spagna. Ma... Allora, chi interverrebbe? Portogallo, Savoia, Pomerania, bla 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 bla. Beh, non possiamo dire che siano persone pericolose, giusto? Non sono pericolosi, sono dei semplici. Mm. Avremmo insomma in guerra tutti quelli che ci servono, se non altro. Qui dovremmo attaccare il prima possibile, anche qui. Qui produco un grano, ste province al cavolo. Sembra proprio sì. Mm. Potremmo annetterne un po', tra l'altro. Un po' tutte. Vabbè, e vediamo un po' quel cavoli che succede. Dichiariamo guerra. Dai, avremo i francesi al nostro aiuto, al nostro fianco. Io non ho fabbricato di nuovo pretese sull'Andalusia perché, vabbè, non mi sembra il caso di fare annessioni particolari in questa guerra. Dobbiamo solo contrastare il colonialismo degli avversari. Vediamo. Il problema è che... la plata... Io quasi quasi sapete che dichiarerei guerra all'Inghilterra. Invece, però il Portogallo non entrerebbe in guerra, così vero? Mm. No, tra l'altro dov'è Santì? Santì? Ecco, ma... No, perché non andrebbe bene, perché non entrerebbe in guerra il Portogallo in questo modo. Insomma, non c'è proprio giustizia. Esatto. Va bene, tra l'altro il casus belli è più adeguato in questo caso. Il Portogallo chiamerebbe in guerra forse la Spagna. Però a quel punto l'Inghilterra non entrerebbe in guerra. Insomma, meglio dichiarare guerra alla Spagna. Va bene. Andrà tutto male, però Rio della Plata. Dov'è sono... Questo è Rio della Plata e questo è Pamlico.
non è che ci cambi molto. Facciamo Rio della Plata e chiamiamo i nostri alleati. Vediamo cosa succede. Non ci sono state rivolte, questo... Ecco. Io non so come faccio a essere così pazzo di dichiarare guerra in queste condizioni, però lo sono, quindi non c'è molto a dire. Allora, voi andate... Ah, non c'è stato ancora l'intervento portoghese. Ecco, qui mi sono dimenticato dalle navi, no. Però è andato abbastanza tutto bene. Ok, Commonwealth, Francia e Portogallo, ok, tutto è andato come previsto, cioè siamo di nuovo in guerra con tutto il mondo, questa era la nostra previsione. Noi arriviamo tra un mese, abbiamo solo il 40% di possibilità di farcela, invece al 60% avranno un premio di coloni che non ci permetterà di fare nulla. Ottimo. Vabbè, voi andate qua. Anzi, dividetevi in due perché voi dovete invece andare qua. Ci eravamo dimenticati voi. Io qua cercherò di annettere tutto perché non so se no cosa faccio. Qui, questi siamo in guerra, sì. Va bene. Speriamo non abbiano dei leader fantastici. Ok, qui abbiamo affondato un po' di navi nemiche. Qui ci sono navi nostre. Non si sa bene che cavoli succede. Qui abbiamo qualcosina. Va bene. Allora, vediamo un po'. Comunque la Francia ci aiuterà come al solito. L'Austria ci causerà problemi come al solito. E tutto, insomma, tutto come al solito. Molto abitudine. Però Malta è giustamente... ci saranno i soliti problemi dovuti alla guerra. Dovremmo, insomma, finire il prima possibile sta guerra. Allora, con chi miglioriamo le relazioni? Non si sa. Voi non siete in guerra, vero? Ecco, miglioriamole con voi. Va bene, va bene. Dovrebbe andare tutto bene, io credo, eh. Voi dove andate? Carissimi. Ma voi andate anche voi qua, dai. Adesso ci sarà il momento della verità. Eccolo. Che siamo stati sfortunatissimi e che anche questa... No! Siamo stati invece fortunatissimi! Ah, salvi! Mio Dio. Ecco, abbiamo preso già anche la colonia spagnola. Forse potevamo aspettare in effetti per prendere tutte queste colonie. Vabbè, non ci avevo pensato. Questa invece no, non dobbiamo aspettare. Vediamo cosa faranno. Allora, voi andate qua. Ok, qui stiamo facendo fuori i ribelli. Questi non si sa bene cosa facciano. Forse dovremmo preoccuparcene. Allora, abbiamo questo nuovo diplomatico che mandiamo in Svezia addirittura. E quest'altro cosa ne facciamo di quest'altro? Ciao, no, Treviri, dov'è Colonia? Vabbè, miglioriamo di nuovo le relazioni con Colonia. Qui come va? Va bene. Qui ormai i portoghesi sono affondati. Qui forse dovremmo aiutare i nostri alleati. Beh, comunque come inizio può andare. Io devo solo, insomma, prendermi le colonie principali e poi fare pace. Prima, per fortuna non mi sono dimenticato di questo. Prendiamoci subito la colonia, grandi.
Allora, non appena queste colonie, quali una, due, tre e questa anche, che aspettiamo un mesetto magari per inglobare. Ma no, inglobiamocela subito per sicurezza perché è davvero importante. No, aspettiamo un mesetto, dai. Ecco, questo ci consentirà di avere anche questo nuovo stato coloniale. E a quel punto io, anzi, già da adesso quasi quasi annullerei la creazione di questa provincia nazionale. Già. Ok. Guardatemi qua. Ok, qui siamo salvi. Salve, salve, salve. Va bene, abbiamo già occupato quasi tutte le loro province coloniali. Non ci sono eserciti in vista. Qui facciamo ridere se perdiamo contro i contadini, però, eh. Voi siete in movimento, attaccatevi a noi, dai. E va bene, qui stiamo ormai affondando la flottiglia portoghese. Qui stiamo perdendo contro due ribelli a numero, la Svizzera ci sta attaccando. No, no, non in Provenza, maledetti. Ecco, andremo a difendere la Provenza, giustamente. Si nota subito questa necessità. Questi savoiardi cosa combinano? Speriamo che i francesi siano all'altezza come sempre. Perché, vabbè, comunque tra pochissimo potremmo già far pace noi, essenzialmente. Abbiamo preso quello che ci serviva. Cioè, dobbiamo solo espugnare, molto difficile, questi 22 uomini. E poi abbiamo occupato tutto, ma proprio tutto. Ah no, anche questi, 30 uomini, vabbè. Capite che la situazione è completamente a nostro favore. Io direi. Va bene. Va bene, va bene. Abbiamo qualche contrattempo qua. Ma davvero stiamo rischiando di perdere contro. Ah bene, abbiamo finito già l'assedio immobile, perfetto. E come capite non hanno scampo questi. Cavoli, ma voi volete sempre ribellarvi? Ecco, finalmente questa l'abbiamo strappata davvero all'ultimo secondo dai portoghesi e ce la siamo guadagnati subito come provincia nazionale. Quindi, ma sì, andatemi là. Allora, qui le nostre flotte, la prima flotta, abbiamo una nave rimasta separata da tutto il resto. Io direi di unire le nostre flotte perché, mio Dio, ma quanti uomini abbiamo perso contro sti ribelli? Va bene, dopo questa, la peggiore delle vittorie che si possano mai avere, una vittoria molto pirrica. Nizza è sotto assedio di Genova, eh. Allora, vediamo innanzitutto che cavoli combinano. Sono pazzi i francesi a riunire così tante truppe. Va bene. Vabbè, noi andiamocene. Che non so dove neanche dobbiamo andare, va bene. No, voi non attaccatevi a queste, perché già stiamo soffrendo. Attaccatevi al massimo a queste. Ecco, bravi, attaccate loro. Oh, bene, bene. Anche l'ultima provincia nemica è stata occupata. E a sto punto sì, non possiamo però chiedere la pace. Dobbiamo avere qualche punto di vantaggio appunto per riuscire
Allora, questa ce la prendiamo già. E questo è un bel dubbio. I ribelli soliti lasciamo perdere perché abbiamo già capito la situazione. Qui dovremmo, ma non possiamo. Vabbè, richiamiamo questo a fine mese. Ok, comunque tutto è pronto già per stipulare la pace. Qui non so bene, forse ci conviene annetterla questa. Potrebbe essere davvero una buona idea. E... Però appunto siamo già un po' scarsucci come numero di colonie. Cioè come numero di coloni, più che di coloni. Vabbè, ok. Tariffe sul tabacco. Certo che le tassiamo, indi occidentali, non avrete più scampo. Tassiamo pure il tabacco, un altro buon evento. Vabbè, andiamo un po' avanti, vediamo se succede qualcosa di buono solo. Oh mio Dio, questi sono numerosi e spietati. Io direi... che ci serve questa musica per sperare di poter difendere i nostri alleati. Oh mio Dio, non si sono fermati. Che razze leader hanno sti qua? No, siamo meglio noi come leader, dai che ce la facciamo, ragazzi. No, scherzo, non ce la faremo mai. Ok. Il nostro morale è abbastanza sotto le soglie limite. Oh mio Dio, che cavolo di... Come commedia dell'arte? Non abbiamo un soldo, ma come vi viene in mente di finanziare la commedia dell'arte? Ma cavoli, stiamo vincendo ma non abbiamo morale. Però questo ci sta Cavoli, questo turno ha davvero cambiato la sorte della battaglia. Intanto c'è pure una ribellione nella terraferma. Ok. Cavoli, questa battaglia non sarà facile. Vediamo. Essequibo. Davvero, ma siamo davvero ridicoli però, eh. Pure i contadini. Perdere 10 prestigio. In 3 province. Vabbè, però perdiamo 3 ribellioni, molto meglio così. Tanto abbiamo capito che non abbiamo molte possibilità di successo. Dai! Ecco, pure Cremona, contadini. Perché ho accettato? Accettavo il giorno dopo, era meglio. Mio Dio, ma perdiamo davvero? No, dai, non ci posso credere che perdiamo. Insomma, ne stanno capitando di tutti i colori, però abbiamo un nuovo cardinale. Cavoli, e questo anche lui fedele a noi, però abbiamo perso l'altro. Cavoli, Comunque, dai, va tutto bene, va tutto benissimo. Va tutto benissimo, stiamo perdendo, va tutto benissimo. Allora, qui chi vince? Pio II, nuovo papa. Però non... Dai, non possiamo perdere questa battaglia, non possiamo, dai, un colpo di fortuna ci vuole. Forse dovrei fare dei... No, non posso fare altri di queste milizie, dai. Dai che vinciamo all'ultimo turno. Diciamo che questa battaglia sarà la fine anche di questo episodio, però penso ce la potremmo fare. Ecco, bene, Epiro e Tessalia se la cavano un po' meglio del solito. Va bene. Però non possiamo farle da qui.
Allora, 500 è un po' troppo, non vi sembra, ragazzi? Marche e Lucani erano le migliori. Facciamo altre due navi. Dai, mio Dio, qui è un colpo. Abbiamo vinto, abbiamo vinto! Oh, grandissimi! Mio Dio. Che grandissima vittoria al cavolo, però ce l'abbiamo fatta. E questo è un ottimo risultato, sì sì sì. Qui tra l'altro avere questa provincia sarebbe un grande vantaggio, insomma. Siamo completamente privi di prestigio, il che dà poco morale alle nostre armate. Però questo dovremmo prendercelo perché sennò qui se lo colonizzano gli inglesi. Ma stiamo andando velocissimi nella colonizzazione. Vabbè, prendiamocelo allora. Che cosa devo dire? Prima che la finiscano gli inglesi. Va bene. E non so se ci conviene mandare. Penso tutto sommato di sì, certo che ci conviene. Quindi mandiamo qui l'uomo. Ifni ha ceduto alla fine. Allora, qui dovremmo inseguire gli ungheresi, però chiudo qui l'episodio. Vabbè, dai, c'è stata una battaglia epica, ma siamo davvero in difficoltà. Per fortuna ce l'abbiamo fatta. Se riusciamo a superare il 10% può darsi che accetteranno la pace. Invece i francesi che cosa combinano? Si stanno praticamente ammazzando da soli, una tipica strategia francese molto efficace per il suicidio. Qui siamo, sì, abbastanza messi male, però abbiamo riunito la flotta veneziana qui e per quanto un po' malmessa in questo momento, credo ce la possiamo fare. Allora, qui ma speravo di controllare più cardinali ben presto e le mie speranze sono fondate, ma per il momento non succede ancora niente. Va bene. Qui i marocchini sono finiti. Va bene, va bene, va bene. Comunque l'inizio della guerra è stato a noi favorevole. Qui mi sono dimenticato leggermente. Esatto, dovremmo anche appunto annullare questo accesso militare con i Creek che ci sta costando un po'. E va bene, speriamo che Dio ci assista perché ci vuole davvero. Qui comunque questa armata si è un po' risistemata. Sì, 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 si è un po' risistemata. Ok, alla prossima.